Permesso, posso entrare? Bene, bene! Ero! Era vagina o cosa? Era bulla? Margarismo e disborra No, tanto Lutero Lutero, bro! Lutero, bro! Lutero, bro! Lutero, bro! Lutero, bro! Lutero, bro! No! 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 No, no, no! No, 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 no! Vi dico io adesso quale è la mia versione dei papi! Lo ripeto una sola altra volta! Ok! Lo buzze è giocato di cazzo per me! Oh Dio! Allora! Lo buzze è giocato di cazzo per me! Ehi! E ora! Scusa, non c'è il giro di cazzo per tu! Ah, mia noia! E tu giro di cazzo? Forravalata! Grazie, arrivederci! Permesso, posso entrare? Grazie! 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 Grazie!